viaggio ironico e poetico tra parole note, fra storie e personaggi del meridione d'Italia, ricordi privati e storie collettive si intrecciano in una narrazione accompagnata e sottolineata da figure di primo piano della cultura e dell'arte del Novecento. Un teatro abeliano gremito nonostante il ponte ferragostiano per sud, lo spettacolo di e con Sergio Rubini in scena per la rassegna di spettacoli e laboratori Luna Barese, ideata dal direttore artistico Vito Signorile nell'ambito del programma Le Due Bari. L'attore grumese, accompagnato dal jazz del pianista Michele Fazio, ha concepito il suo spettacolo viaggiando sui binari divaricati tra miseria e povertà e per la bellezza dell'arte. È un sud della superstizione, della devozione, dei cineproiettori sulle spiagge che Rubini cita e recita con fluidità drammaturgica e strutturazione oculata. Un sud in continuo divenire. Ma la Puglia ha fatto un passo in avanti, è un sud che ha un piede nel passato ancora, diciamo, quindi nell'autenticità delle tradizioni, e un piede assolutamente nel futuro, per cui mi sembra, questo è il sud che mi piace, perché è un sud che riesce a coniugare, come dicevo appunto, il passato e il futuro. Tutte luci no, perché ci sono tante anche ombre, perché indubbiamente una terra autentica si porta anche autenticamente delle scorie che hanno a che fare con un passato in cui questi luoghi magari erano anche un po' arcaici. Ho dormito con te tutta la notte, mentre l'oscura terra gira con vivi e con morti. E svegliandomi d'improvviso in mezzo all'ombra, il mio braccio circondava la tua cintura.